E' morto da perciarci, di domani ho! Eh Shinkyu, gira a tira, assaggi per favore! Dovevamo Shinkyu? Ragazzi questo cerchio l'abbiamo rotto, ricostruiamolo, via quei lotte per terra Che cazzo? Ma cos'è che vedi che fa male boia? Ok Andiamo perciarci oggi Esatto Restate in sicurezza, ora! Restate prione, restate manno, restate 5 Ecco Overcharger, via quei lotte Che alle alti mettete per un buttare Torno Marshall, appena finisce Restate Ricostruiamo il cerchio Con 6 barri di ultimate per l'overcharger L'overcharger Serengetevi bene, mi raccomando Ok Overcharger, via quei lotte Sistemi lotte Ok, quelle pure Mosca Mosca, restatero, ora Perchè loro il braccio più del morto E infatti finisce ragazzi Voglio avere solo in tail E dis in tail E dis in tail Stiamo concentrati, devo la cura Guarda Buoni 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 Che cazzo Andiamo alla Piero C'è una pullata ora C'è una pullata qua ragazzi E ora mi ricordo che c'è una pullata Comunque Grazie a tutti